Babbo Natale Sono un papà molto speciale. Mi chiamo Babbo Natale. Il vestito che porto addosso è di un vivace colore rosso. Cappello, stivali e cintura completano la mia figura. Quando mi guardo nello specchio, vedo la faccia di un bel vecchio. La mia casa è di legno. L'ho fatta da solo, guardando un disegno. Nella mia camera c'è un lettone, ricoperto da un caldo piumone. Vivo al polo tra nevi e orsacchiotti, insieme a tanti ignomi grassotti. Al lume fiocco di una lampadina, leggo la posta fino alla mattina. Nella stanza delle sorprese, in carto regali dal primo del mese. Ho una slitta a nove renne. Escio sulla neve carico di strenne. Quando la luna spunta in cielo, nel buio corro al freddo e al gelo. Per non sentire la tramontana, mi copro tutto con la sciarpa di lana. Arrivo in città a notte scura, lascio le renne per una nuova avventura. Salgo svelto sopra il tetto, poi scivolo piano nel caminetto. Nella casa tutto tace e a luci spente regna la pace. L'albero di Natale è luminoso. Metto i giocattoli e mi allontano silenzioso. Dopo un dolcetto e un riposino, lascio la casa di ogni bambino. Al mattino tutto solo, sveglio le renne e via, verso il polo. Durante il viaggio saluto tutti, i piccoli, i grandi, i belli e i brutti. A casa arrivo con un po' d'affanno. Mi stendo sul letto e dormo per un anno. Sogno una notte fatata e speciale. Il tempo è passato, è già Natale. Fine